Giudici Foste giudici Giudici giusti, impavidi Giudici che cercaste la verità E quando la trovaste Qualcuno giudicò voi E decise della vostra sorte In modo spietato Senza possibilità di difesa E prima fu giustiziato uno E poi fu giustiziato l'altro Vi strapparono alla vita Alla verità Alla libertà Per lasciarci marcire Nelle loro prigioni Di paura e violenza Ma non vi strapparono Dal cuore di chi come voi Cercò la verità Per seguire la giustizia Sempre ci saranno i carnefici dei giusti Sempre ci saranno i giusti Che lotteranno per la verità Alla libertà Alla libertà Alla libertà Alla libertà Grazie a tutti.